Hey, nothing you can say, nothing's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man Cosa? La madonna, dai, ce n'eran 5, 5 che stavano guardando quel punto, come cazzo ho fatto a arrivarmi a Tosso? Dai, alleato di merda, ce la puoi fare, e invece è morto, no Finiti? No È dietro di te, è dietro di te Bravo Ui Sono i cecchini da F a quanto pare E vaffaq! Con quale spazio? C'è una roccia e mezzo lì Niente, niente da fa Lo riesco Cassetta medica per te Andiamo perdendo l'obiettivo Charlie Forza con la cassetta medica Cassetta medica, ecco, cassetta medica, rimettite in sesto Oì, bello Ma che t'ho visto Cassetta medica, ecco Ora cecchini Ora cecchini, dico che state facendo a gara chi è più forte, vedete i vincere voi per una volta Ehi, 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 ehi Ah, è l'alleato Con una cassetta medica Abbiamo conquistato l'obiettivo death Ho localizzato un ricognitore Assaltatore nemico, facciamo attenzione Ah, quanti cazzo ne stanno arrivando in B Sì, ma cecchino È che ci devo morir' per colpa tua? Se sei un incompetente, almeno non farti vedere Orca puttana Da dietro mi hanno colpito Perché tu stavi... Ficca Ma nessuno di quei cavalli di merda ha notato uno lì? Abbiamo conquistato l'obiettivo controllo E la madonna Quattro colpi, eh Ventidue di vita ancora Con quattro colpi Ah, mica l'ho ammazzato io con... Cassetta medica, eccola qui Ecco, cassetta medica Posso curarti? Ragazzi, vittemi Cassetta medica, ecco Ecco qui, cassetta medica Grazie Abbiamo conquistato l'obiettivo bra Ecco una cassetta medica Abbiamo perso l'obiettivo dead E questo mezzo qua? Quanti cagli? Quanti cagli? Dei cecchini ci sono che mi mirano Ce n'ho uno dietro questo lo sento ma A me! Sempre a me Questo come è morto e chi è soprattutto Ehi Ma perchè stanno mi... Dai l'ho preso la testa adesso Ma stiamo scherzando Basta uno prendo Non ce posso credere Rompi i coglioni C'è adesso siamo in due a conquistare di... Un carro leggero addosso... Cos'è? E basta! Quante granate! Tutti state nello stesso identico punto però eh! Oh Ok... Che palle com'è possibile adesso anche da dietro Oh vedo noi stiamo perdendo di quest C'è il cecchino sotto di fianco praticamente ma non lo nota È immortale Cassetta medica, ecco Ecco una cassetta medica Cassetta medica, arriva Cassetta medica, rimettite i sesti Siamo a metà, il nemico è in vantaggio Cassetta medica, per te Come è? Ma è possibile che c'è un cazzo di cecchino da E che sta sparando qui? Mamma mia Ne ho trovato uno, questa è un'intera squadra Guardare il nemico, indivituato Guardare il nemico, indivituato Figa, io stavo facendo tutto così bene, così stealth Niente, deve arrivare un alleato a rompermi il cazzo Ecco qui, cassetta medica, cassetta medica, eccola qui Forza con la cassetta medica Orca puttana Oh no, c'è un cecchino E la madonna che sto a fa' E sono morto per il gas, lanciato da duvi Ho fatto delle strage, sono morto il gas, ma perché? Forza con la cassetta medica Non so quanto sia una buona idea di entrare qua Per niente, infatti Oh no, un altro cavallo, basta, cavallo Che cazzo ti ha ammazzato, amico? No, cavallo, aero tu cazzo Oh no, cazzo Oh, io gli ho lanciato la cassetta Eccolo, non ti ha ammazzato No, cazzo, non ti ha ammazzato Immagrarti, non ti ha ammazzato Ecco una cassetta medica Eccolo la cassetta medica Eccolo una cassetta medica Porca puttana Perchè a me? Ma dai sono tutti in D e tu miri a me Do cazzo stai brutta merda Guardalo Ma cosa? L'eravate in 50.000 Abbiamo fatto No Eh dai Cioè non è possibile L'eravate in 50.000 In una squadra di 4 Vi siete fatti sconfiggere Ecco qui Cassetta medica Poi neanche erano 3 Poi uno è spawnato Ah faffanculo Minchia Che brutta fine Questo qui va a caso Putta merda Cazzo era possibile Che è entrato così E mo E mo E mo Flemiere Ovviamente Ovviamente È il flamiere Di merda E che non ci gioco Così da tanto Che cazzo L'ha riconosciuto L'assaltatore nemico Arrivo E vaffanculo Quanti Stiamo perdendo L'obiettivo Cazzo Porca putta Siete tutti morti Ma uno Figa Non potevo rianimarvi tutti Un esercito di morti Eravate Abbiamo perso L'obiettivo Cazzo Cassetta medica Arriva Vuoi che ti curi Franco Un'eprana Attenzione Cassetta medica Per te Amico Eh no Il cavallo no Ah vedi In 3 sono morti Per il cavallo Posso aiutarti Posso aiutarti Per quelle ferite L'altro è morto Ecco Che cazzo I quantità Stiamo perdendo Di pochissimo Dobbiamo muoverci Con questo Perché non me lo individui E vabbè E io Ve li ho indicati tutti Questo è un altro Me ne arriva da dietro Ancora E vabbè C'è un car armato Che cazzo Lo blocca Ovviamente Carro dovevi vedermi Non potevi non vedermi Non ce la faremo mai così Ci stanno anche prendendo Ci stanno anche prendendo B Niente Perso Un'altra volta Hai detto Che cazzo Mi sparano Vabbè Poi Ma quanti punti dovevo fare Per riuscire a vincere Adesso avrò fatto schifo Forse Forse no Vediamo Sono in evidenza Per cosa? Per le cure Undici bandiere conquistate Solo Non sono neanche prima Dei nostri 3816 Mazza Pensavo di aver fatto cagare Invece è il doppio Porca puttana Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre Se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E noi ci vediamo Alla prossima Ciao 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 Ciao